Qualunque cosa sogni di intraprendere, cominciala. L'audacia del genio, del potere, della magia. Goethe. Certo, ma lo sai che tu sei proprio bellina, un amore di donna, una donna d'amore e una donna da mare. Ecco, io vorrei fare l'amore con te. Prima almeno fammi ridere. Gli sposini novelli, lei. Caro, come ti sembra questo pasticcio di verdura? Lui. Cara, come pasticcio non c'è male, Vieni con me. eh. Come? Vieni. Vengo. E cambiando, e cercando, e costruendo, e crescendo, e cambiando, e cercando, e costruendo, e crescendo. Vieni. Vengo, vengo. Ma si può sapere tu chi sei? Come ti chiami? E verso dove andiamo? Ma dove stiamo andando? Chi sono io, l'individuo femminile della specie umana opposto complementare al tuo? Moglie, amante, concubina, femmina compiacente, domestica, signora, dominatrice, la vergine, hai capito ora? Io sono la tua musa e questo è il tuo percorso iniziatico, apprendista, così. Apprendista. Va bene, andiamo. Arcano minore, sette di spade, falsità. E cambiando. È stato amore a prima vista, antipatia alla seconda. E disgusto alla terza. Virtù cardinale, giustizia. E cercando. Vorrei tanto che tu non dicessi sempre quello che pensi. Non riesco a capire i tuoi farfugliamenti. Simbolo esoterico, gallo. E costruendo. Stai bene? È tutto il giorno che non mi interrompi. Arcano minore, otto di spade, servitù. E crescendo. Mi hai dato gli anni migliori della tua vita? Vuoi dire che puoi anche peggiorare? Le meraviglie del mondo antiche, il tempio di Artemide ad Efeso. E cambiando. Stai diventando roco? Colpa mia, non avrei dovuto ascoltarti tanto a lungo. Unità fondamentale del sistema internazionale, intensità luminosa, candela. Cercando. Prima di sposarmi, diceva sempre che sarebbe morto per me. Non l'ha fatto il bugiardo. Arcano minore, nove di spade, notti insonni. E costruendo. Tutta politica, musa, tutta politica. Senti, un tizio arriva con la macchina davanti a Montecitorio, posteggia in mezzo di strada. Un vigile gli si avvicina e dice: ma che cosa fa? Ma lo vede che non può parcheggiare qua? E perché? Ma come perché? Perché di qua ci passano deputati, ministri, politici, senatori. E a me che me ne frega, tanto c'ho l'antifurto. Ho capito, ma mi dici te che senso ha parlare quando c'è sempre qualcheduno, c'è sempre da ridire su tutto quello che tu dici. È proprio vero, eh? Chi disprezza compra. Arcano minore, 10 di spade, taglio conclusivo. E crescendo. Ho dovuto sposarlo, non potevo più permettermi di portarlo a cena fuori. I principi della Croce Rossa italiana, umanità. E cambiando. E perché dovrei guardarti in faccia? Ho già un sacco di problemi io. Lassù, Giove. E cercando. Non capisco una parola, fino a quando qualcuno non farà un dizionario bocca piena italiano, italiano bocca piena. Arcano minore, fante di spade, critica. E costruendo. Per un attimo apprendista ho avuto l'impressione che mi stessi ascoltando. Simbolo esoterico, gatto. E crescendo. D'accordo, ognuno ha il diritto di essere brutto, ma tu esageri. Corpo astrale, quarto livello dell'aura, è collegato al quarto chakra, riguarda le esperienze di tipo affettivo, sporge dal corpo fisico 30 centimetri. E cambiando. Ieri sera mi hai chiesto dove fosse finita la dolce pollastrella che avevi sposato. La risposta è scappata dal pollaio. Arcano minore, cavaliere di spade, conflitto. E cercando.
non ne posso più, non ne posso più, non ne posso più, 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 non ne posso più, non ne posso più, non ne posso più, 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 più. Pensando alle donne, le donne. Le donne sono come i fiammiferi. Le freghi una volta sola. Appunto. Arrivo. Ma io chi sono? Che cosa faccio? Da dove vengo? Cerco, cerco, cerco. Sì, ma se non so quello che cerco, come faccio a sapere quello che trovo? Quello che trovi? Te lo dirà lui, il mago. E costruendo. Il tempo, saggiamente vissuto, può essere vinto solamente vivendo ogni istante come se fosse l'ultimo della nostra esistenza, cioè in costante osservazione di se stessi. In questo modo non ingrandiamo le nostre debolezze che ci legano alla falsità dell'io. L'eternità infrange ogni misura e distrugge ogni comparazione, disse Pierre Nicole. La verità conosce, la menzogna inventa falsità. La verità è eterna, la menzogna è temporale. La verità è come la tempesta quando arriva al mondo dell'ignoranza a causa di istruzione. La menzogna crea miraggi che accecano le moltitudini. La verità produce ordine, la menzogna il disordine. La lascivia può mascherarsi con la parola libertà, così che oggi si dice che abbiamo bisogno di essere liberi per fare ciò che ci piace, senza renderci conto che questo non è nient'altro che libertinaggio. Il pudore intelligentemente utilizzato conosce le conseguenze degli atti irriflessivi e ci avverte in anticipo dei pericoli della lussuria per non rimanere imprigionati nei suoi artigli. Ogni donna è da principio originariamente pudica, perché il pudore appartiene all'essenza. Hai capito ora? E crescendo. Ma sì, certo, è così. Tutto può accadere, tutto può avvenire solo cambiando, cercando, costruendo e crescendo, perché questa è la vita, capisci? No, non ho capito. Vuoi che te lo spieghi? Sì, spiegamelo tutto. Tutto, tutto? Tutto, tutto. E andiamo.